Prosegue il calo della disoccupazione. Nella zona euro a giugno il tasso era dell'11,5%, il livello più basso dal settembre del 2012. Un dato incoraggiante, considerato che solo un anno fa il tasso si attestava sul 12%. Sempre nella zona euro l'inflazione è scesa a luglio, il livello più basso degli ultimi 5 anni.